Mi dici il tuo nome? Io mi chiamo Lina, tu? Non ho capito, ripeti. Se non avete energie, prendetele dagli strumenti. Ti piace che vengano qua a fare meditazione le persone? Mi dici come ti chiami? Così prendiamo un esempio di me se mi serve. Mi dici come ti chiami? Dimmi come si chiama questa ragazza qua. Mi dici il suo nome? Hai più energia così? Dici di no? Ci siete? Siete ancora qui? Fai accendere quello strumento che ha in mano lei? Dai, fai accendere quello strumento lì, basta che ti avvicini, si accendono le lucette. Non serve che fai tanto. Ieri dei tuoi simili l'hanno fatto accendere tantissimo, quindi funziona. Quanti siete? Ripeti? Allora ci salutiamo, ci sentiamo più giù. Io mi chiamo Lina, sono sempre io, quella di sopra, che faceva le domande. Voi eravate su con noi prima? No. No? Ma erano cinghiali veramente, quelli lì che sentivamo. Abbiamo fatto bene ad andare via. Ti chiami Roberto? Mi state raccontando la vostra storia? No, dai, continua. Cosa ci volete raccontare? Abitavate qua? Io vi volevo chiedere una cosa, un po' inverosimile per noi umani. Posso chiedervela? O io ve la chiedo lo stesso, poi se volete rispondermi rispondete. Ma esistono veramente le fate, gli gnomi, i troll? Esistono? Hai detto di no? Dai, rispondeteci seriamente. Siete voi questi?
parlando con qualcuno di loro? Potremmo parlare con qualcuno, con una fatina. Ci piacerebbe parlare con una fatina. Perché dicono che sono degli esseri dolci, buoni, e noi vogliamo parlare con esseri dolci e buoni. Sono buoni e dolci le fatine. Andiamo a parlare con una di loro. Anche con più di una. Ciao! Chi sei? Mi so, ho riso, ho sentito ridere. Guarda, io ti sento, ho i brividi nella schiena in questo momento, non so chi sei, ma sei una fatina? Guarda, se sei una fatina e ti stai facendo sentire sulla mia schiena, ti voglio bene, sappilo, perché mi hai dato una conferma. Però sei già andata via, non ti sento più. Io sto bene, tu? Dai, rispondetemi meglio. Dicono che gli gnomi sono degli esseri dolcissimi che hanno un sorriso bellissimo. Ci sono anche gli gnomi. Possiamo vederne uno. Lo vediamo, non ci avviciniamo, siamo qua ferme dove siamo. Voi ci dite dove guardare e iniziate a vedere uno. O se no fate in modo che lo riprenda la telecamera, che io possa farlo vedere. Riusciamo a farne vedere un uomo. Ha fatto la vocina, ha detto che era una vocina piccolina. Ti ho risposto. Ti fai vedere. Dai, dici dove sei. Sei vicino vicino a noi? Senti la vocetta, ogni tanto risponde la vocetta. Ti fai vedere, non ti facciamo del male, non aver paura. Lo so che tu degli umani hai paura perché noi siamo delle bestie, ma non ti facciamo del male. Non ci avviciniamo neanche, restiamo dove siamo, vedi che siamo sedute qua tranquille. Dai, fatti vedere. Io dico sempre che non credo in voi, perché non vi ho mai visto. Giuro che se vi fate vedere dopo crederò tutto. Nonnino, ci sei ancora? Cosa dici, siamo riusciti a riprenderci almeno con la telecamera? Perché noi non ci vediamo. Vabbè, dai, ti lasciamo andare perché noi non ho sufficiente a vederti. Se devi andare, vai. Ciao. C'è qualche abitante di questi boschi? Ci dite chi siete? Che entità siete? Posso saperlo?
Adesso sento ancora la vocina. C'è lo gnomino? È qua con noi il nonno di Miriam. Possiamo parlare con il nonno di Miriam? Se non ha energia, la prenda degli strumenti. Potete chiamarlo? Come ti chiami? Ti dici il nome del nonno di Miriam? Se c'è? Ti dice, non dire niente. Oh che boia. Non ci posso credere. Nonno di Miriam, ti dici il suo nome? Non si consiglio adesso. Non si chiama così nessuno. Chiudo adesso, tu se sei qua non ti muovere. Aspetta che passano questi, tanto l'hai visto che sta arrivando gente. Dopo. Il nonno della Miriam che aveva la Mercedes qua. Miriam vorrebbe sapere se sei stato tu a salvarla. Hai acceso? Mi rispondi per piacere? Mi dici il tuo nome? Il nonno con la Mercedes di Miriam è qua? No, non sono qua io. Ti fai sentire. Stanno parlando, ma ho sentito aiuto o sbaglio? Aspetti? Sta ripetendo ma non riesco a capire. Ripeti per piacere, sei il nonno della Miriam? Se sei il nonno della Miriam, mi fai un piacere, gli tocchi questo strumento, basta che ti avvicini e tocchi, si accendono le lucette, non ti fa niente, non ti fa male, si accendono solo le lucette. Ci dici per piacere come ti chiami? Avvicinati a Miriam se sei il nonno. Può venire il nonno di Miriam qua, quello della Mercedes. Fai qualche domanda qui. Poi iniziamo e vediamo cosa risposta. Dai, vieni qua. Adesso mi dico alla mamma che scenda. Che ti sentite. Perché io nonno non ti sento mai. Ti fai sentire. Ti vieni sempre a trovare in cimitero. Ma non ti sento mai da quando sono qua.
posso cambiare frequenza. Ti trovi in un bel posto dove stai? Dai, vuole rassicurazioni tua nipote. Come stai lì? Dicono che non sempre sono disponibili a essere presenti. Mi vedi qua? Dai una rassicurazione a tua nipote, capisci? Assicurala che stai bene. Ti dici il tuo nome? Io non lo so, mi piacerebbe sapere come ti chiami. Ti do del tu, non è mancanza di rispetto, è per essere più diretti. Si sente malissimo. A me non mi pare, poi magari andiamo a vedere, ha risposto, ha parlato anche tanto, ma adesso in questo momento vogliamo sapere se è stato tu a salvare la vita a Miriam quando ha avuto l'incidente. Secondo me si è scaricato il microfono nella cassa, perché prima era più alto. Sì, prima era tanto... Ok, va bene, ci salutiamo, Dai nonno, che tu ci grazie. sia o non ci sia, ci salutiamo. Salutiamo tutti quelli, quelle energie che hanno interagito con noi, vi ringraziamo per essere venuti a risponderci e grazie di tutto, ciao, verremo la prossima volta, verremo